Per Sumitomo Chemical, l'agricoltura deve soddisfare le future necessità di produzione di cibo sia in termini quantitativi che qualitativi, ma anche il dovere di ricercare la sicurezza del cibo e la protezione dell'ambiente. Fondata in Giappone oltre 100 anni fa, la nostra azienda, grazie alla condivisione da parte dei propri dipendenti di una forte filosofia di comportamento basata sul rispetto dei nostri valori aziendali, ha sempre incorporato un senso di responsabilità nei confronti della società e della natura nella creazione delle sue innovazioni. Con i suoi due centri di ricerca, uno dedicato alle innovazioni tradizionali e l'altro a quelle del settore biorazionale, Sumitomo Chemical sta prendendo una posizione di leadership nello sviluppo dell'agricoltura del futuro, basandosi sulle sue soluzioni ibride. In questo modo, le nostre soluzioni incontrano le aspettative degli agricoltori in termini di prestazioni e sicurezza, mentre si adattano ai cambiamenti del settore regolatorio. Lo sviluppo di Sumitomo Chemical dà e continuerà a dare un significativo contributo alla sfida di alimentare una popolazione mondiale in crescita, preparando il futuro dell'agricoltura. Sumitomo Chemical condivide l'idea di armonia, dove l'agricoltura responsabile siede nel cuore della società del benessere. Scegliere Sumitomo Chemical è una questione di filosofia. Grazie a tutti.